Ma dove la trovi tutta quest'aria? La risucchi? No, non so neanche io. Da qualche parte la risucchi? Sei una ventola che risucchia? Stai indietro, la difendo io, stai indietro che la difendo. Cosa volete da me? Tu sei Satana. Che spavento ragazzi. Perché? Ma che ne so, mi son sentito... Basta che spavento! Perché c'è il pericolato? Perché c'è il pericolato? Perché c'è il pericolato? Satana! Va del retro osso buco! Osso sacro! Ma per piacere! Sai cosa sei? Eh? Un coccige! Sì! Stai a piacere! Non so che non è un coccige! No, non lo so, ma perlomeno... È quello che te l'ho dato da! Stai a piacere! Eeeh! È il coccige! Questa è saltando! Sì, ma lui guarda che si sa... Saltando non è che si mette... Scusa! Eeeh! Dimmi di Dum! Eeeh! Questo è il bello del coccuà! Questo è il bello del coccuà! Spara qua la cuoca Esto es bello di cuoctoy Esto es bello di cuoctoy Cuoctoy Di caceto Dica cedo Cedo Dica cedo Check Dude Tendo a cuoctore a spacco in due